sempre di più. Sicuramente manca un'attenzione alla cultura della salute, una visione ampia che può essere definita One Health, la salute a tutto tondo, a 360 gradi, che passa anche attraverso la prevenzione. E quindi in questa giornata così importante un messaggio lo vorrei dare proprio alle donne e agli uomini in ambito di prevenzione. 3 piccoli consigli da portare a casa. 1, cercare di modificare i nostri stili di vita. No fumo, no alcol, dieta, attività fisica sono alcuni degli ingredienti principali di una ricetta di salute. 2, sottoponiamoci a programmi di screening: per le donne la mammografia e il pap test, per uomini e donne la ricerca del sangue occulto nelle feci. 3, facciamo tutto ciò che può essere utile in un'ottica di prevenzione, dalla vaccinazione al papillomavirus ad uno sguardo attento e importante alla nostra famiglia, perché il nostro albero genealogico parla per noi e se vediamo tanti casi di tumore nell'ambito della nostra famiglia, forse è importante chiedere anche aiuto ad un esperto. Buon 8 marzo a tutte e a tutti. Sicuramente le giovani donne medico e le donne oncologhe sono sempre di più, lo vediamo nelle aule delle università di medicina, lo vediamo nelle scuole di specializzazione. Questo vale sia per gli aspetti clinici e assistenziali che per la didattica e anche la gestione di gruppi di ricerca, se guardiamo per esempio anche a livello internazionale. Secondo me la principale sfida per il futuro e per le giovani oncologhe sarà quella di proseguire in questa evoluzione culturale verso l'equità di genere anche in oncologia, verso l'obiettivo di riuscire a svolgere l'attività medica senza rinunciare alla vita familiare, quindi mostrando alle colleghe più giovani che si affacciano al mondo dell'oncologia che è possibile, si può dividere le energie tra impegno clinico e anche accademia per chi ha un ruolo universitario e famiglia. Il mio principale auspicio per il futuro è che la parità di genere e una maggiore anche leadership al femminile non si raggiunga soltanto per l'introduzione di quella che chiamiamo oggi le cosiddette quote rosa, ma che diventi un processo naturale e sicuramente a livello istituzionale bisogna lavorare per favorire questo processo. In questo le società scientifiche possono fare molto, in IOM sono molte le donne e le giovani soprattutto. Per esempio nel nostro working group giovani abbiamo avuto una esatta parità tra donne e uomini, un 50% di donne e un 50% di uomini nel nostro working group e questo ci fa sicuramente ben sperare per il futuro. Le donne si prendono carico dei pazienti in maniera molto più accudente, forse perché proprio l'aspetto della cura è tipico femminile, come tipico della maternità, come tipico del prendersi cura dei genitori anziani. Sicuramente ci sono anche studi che dimostrano che i pazienti seguiti da oncologhe donne sono più accuditi, più curati anche nei dettagli, non nel senso di valore della cura, non nel senso intrinseco, ma quanto nel senso proprio di percezione soggettiva del paziente. A fronte di questo, certamente le oncologhe sono la maggior parte in Italia ormai, soprattutto in età inferiore ai 40 anni, diciamo l'oncologia sta veramente diventando donna e proprio il prendersi cura spesso fa sì che le oncologhe trascurano quelli che sono alcuni dettagli non indifferenti nello sviluppo del proprio curriculum, nello sviluppo della propria carriera. Difficilmente si mettono in gioco, difficilmente si espongono, difficilmente partecipano a studi clinici in modo attivo, difficilmente sviluppano le proprie idee. Parlo soprattutto delle ragazze, delle donne, delle oncologhe della mia generazione. Vedo un futuro molto positivo per le oncologhe italiane, sia perché i mentori, cioè noi seniors, abbiamo questa sensibilità di aiutarle a sviluppare quelli che sono i loro talenti. Non lo dico come primario donna, ma lo dico anche un po' a nome di tutti i primari, perché vedo sicuramente tra i miei coetanei molta sensibilità da questo punto di vista. E dall'altro lato forse perché anche grazie al cielo le generazioni cambiano e vedo anche giovani oncologhe molto più intraprendenti di quanto probabilmente non lo fossi io alla loro età.